Dory, tu? Tu vedi qualcosa? Vedo una luce Una luce? Sì, laggiù La vedo anch'io Che cos'è? È così bella Io mi sento felice, il che è straordinario per me Ho voglia di toccarla Oh, ehi torna qui E dai, torna qui Ah, ora ti acchiappo Adesso ti prendo Ah, ora ti acchiappo Voglio nuotare con te Ti sto acchiappando Il tuo migliore amico sarà È finita la magia Devo trovare mio figlio Tuo figlio Remo? Nemo Infatti, chiediamo indicazioni a qualcuno Ehi! Non a quello potrebbe ingoiarci e scutare le nostre lische Perché i maschi non vogliono mai chiedere indicazioni? Davvero sfruttato? Imbarcatevi in un'avventura Grande come tutto l'oceano Come va l'orso? Io non sono un orso, gli odio gli orso Allora sei un castavo gigasco? Non un uomo Sei pazzo? Salute Nemo! Non preoccuparti, le balene mangiano solo krill Non andiamo via! Guarda, il krill World Disney Pictures presenta Un film Pixar Animation Studios Alla ricerca di Nemo Accidenti, l'acqua sta calando È già mezzo vuoto Avrei detto mezzo pieno E piantala!